Non voler essere un etoile del balshoi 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 Non un artista, un danzatore Ma non un etoile del balshoi Non voler essere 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 un etoile del balshoi La miseria che siamo ci porta L'ignoranza ci porta Trascurati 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 Esco dalla stasi Sono in movimento Sono in estasi Sono in estasi Sono in estasi Sono in estasi Esco dalla stasi Ecstasi Ne fuoriesco Ignoro me stesso Non mi accetto Trascurati Trascurati Sono trascuratezza Sono trascura Può renderti Salvezza Salvezza È trascuratezza Di sé Di pochezza Aprirsi all'universo Dio Aprirsi al Dio verso Aprirsi al Dio verso Aprirsi al Dio verso Aprirsi verso Dio Aprirsi verso Dio Al Dio verso Solo questa Solo questa Santità Ti porterà Salvezza Verà salvezza Verà salvezza Trascurati Ignora te stesso Rifiutati Vai avanti Continuamente Ricreati Continuamente Ricreati Ricreati Ecstasi Questa è l'ecstasi Questa è l'ecstasi Questa è l'ecstasi Questa è l'ecstasi Albertoni Albertoni Teresa Davila fuoriuscita dalla stasi fuoriuscita dalla stasi fuoriuscita dall'immobilità è stasi è movimento è rifiuto di quello che sei per avere continuo cambiamento ignorati ignorate Ipsum per tua per salvezza per salvezza, non tua salvezza per salvezza ignorate Ipsum tutta questa attenzione ad otto salvarsi questa è vera perdita questa è vera ignoranza sono Santa Ceresa Albertioni mi vanno via le mie cuffie, perdo mia santità trascurati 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 sono trascuratezza è fonte di salvezza sono trascuratezza è fonte di salvezza ignora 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 te stesso ignora te stesso te ipsu ignosci non osci ma ignosci ignora te stesso sta in estasi che vuol dire che vuol dire vai in estasi perché sempre il percorso il movimento è l'estasi fuori dalla stasi fuori dal blocco fuori dall'immobilità rifiutati per andare ricreare altro ricreati quindi rifiutati ignora te stesso trascurati trascurati tutta questa attuale attenzione a se stessi alla propria fisica salvezza nefandezza sono la santa albertoni si Teresa Davila loro prendiamo esempio ecstasi fuori dalla stasi fuori dall'immobilità in processione procediamo in rifiuto di noi e in cambiamento e in cambiamento ignorati i busti noi e in cambiamento ecstatico non statico ecstatico fuori dallo statico lo è stato e non lo è più chi è stato statico non deve esserlo più in movimento estasi e movimento fuori dalla stasi fuori dal blocco del movimento estasi e movimento estasi e danza santità e danza santità summa delle arti santità summa del movimento summa del cambiamento rifiutati ignorati vai verso altro il dio verso vai verso dio verso il dio verso tutto ciò che è diverso dio verso abbraccialo abbraccia il dio verso in estasi accogli con amore abbracciante sono la santa albertoni voglio essere la santa albertoni voglio essere teresa davila del vermini oh dio verso tutta questa attenzione va vaticini non vaccini tutta questa attenzione a alza y per salvezze individualis errore erroibus errantibus invece è giusto errare cambiare in estasi stare fuori dall'immobilità fuori dalla stasi se trascuranti se ignoranti trascuranti trascurati trascurati sempre trascurati così salvezza amore per il dio verso inclusivo il dio verso inclusivo il dio verso solo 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 ho fatto un giù è diverso come si è diverso cosa? il cuore rifiutati rifiutati Rifiutati, rifiutati, ignorati, vai verso il Dioverso, estasi, esci dalla stasi, in movimento verso il Dioverso. Sono la Santa Albertoni, sono la Santa Albertoni, in estasi, in movimento, nessun maggior movimento dell'estasi, sono statua in movimento, sono solo movimento, l'estasi è movimento. Fuori uscita dall'immobilità, fuori uscita da se stessi, rifiutarsi, ignorarsi, muoversi verso il Dioverso, Dioverso, muoversi verso il Dioverso, il Dioverso. Verso il Dioverso, il Dioverso, sono la Santa Albertoni, voglio essere lei, un monumento in movimento. Un monumento in movimento, un monumento in movimento. Transcurati, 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 salva, salva l'universo. Transcurati, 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 transcurati. Transcurati, transcurati. Transcurati, transcurati. Non cercare luogo. Transcurati. Vai verso diverso, verso diverso Transcurati, transcurati, transcurati Transcurati, transcurati Salva, salva l'universo, abbraccia il Dioverso Ignora te stesso, ignora te stesso Rifiutati, vai al cambiamento Rifiutati, vai al cambiamento Nessuna accettazione, nessun accettamento Rifiutati, transcurati Transcurati, transcurati Transcurati, transcurati Transcurati, transcurati Transcurati, transcurati Transcurati, transcurati Transcurati Via da te Santa inestasi, vai Via da te Santa inestasi, vai Via da te In estasi, vai via, in estasi, vai via da te, in estasi, vai via da te, in movimento, rifiutati, verso vai, nel cambiamento, verso nuovi, nuovi te, nuovi te che non sei te, abbraccia in estasi, in movimento, fuori dall'immobilità, in più verso. In estasi, fuori uscita dai, in estasi, vai movimento, abbraccia, abbraccia, fuori dall'immobilità, verso, ignora, ignora te stessa, te stesso, rifiutati per il movimento, per farti altro, subito adesso, invece, ora, doxali, paradoxal, tutta questa volontà di salvezza di sé, di corpo, tutto questo continuo di discussione, di vaccini, non vogliamo vaccini, ma santi vaccini, accettiamo fuori uscita di noi, ascettiamo l'abbraccio, codio verso, non fissi, non bloccati, in corpo, in mente, ma rifiutanti se stessi, ignoranti se stessi, in primis, trascurantesi e trascurati, per aprirsi e farsi altra, santità e danza, santità e strima delle arti, santità e vita, santa e canta, santa e canta, santa e canta, tende, santa e canta, tende, santa e canta, tende, trascura te stessa, in altri non esser riflessa, apri, sciogli, snoda, abbraccia il dioverso, trascura, inaccetta, inaccetta, rifiuta te stesso, ignora, ignora te stessa, per essere altra apertura, continuamente movimenta, trasforma, svolgi, stravolgi, apriti, espanditi, come con velo d'oro, su realtà tutta, renditi, dia sanamente, dia, trascurati, trascurati, ignora te, al corpo tanto comunque c'è, trascura lo chesso comunque è lì, sorpassalo nel trascurarlo, sorpassati, sempre questo è, vai avanti, stai sempre in estasi, fuori dall'immobilità, fuori da una condizione, detta in tutto il comfort zone, di immobilità, ma vai sempre avanti, liberati di tutto, tutto altro vi trova, trascurati, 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 canta santa, santa canta, canta santa, è solo canto, laude, laude, vai diversi, verso, diverso, vai diverso, verso, diverso, godnini, oh, oh, bettoni, oh, bettoni, oh, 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 ecstasy, arco divina, sculture, sculture che sono tutto un movimento, sculture che sono tutto un movimento, vedi? no, ignora, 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 ignora a dei stessi, ignora, ignora a te stessi, ignora, ignora te stesso, esci da bozzolo statico della, di te, esci da bozzolo statico di te, né ora te stesso, esci il movimento, esci in movimento, in estesi, trascurati, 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 ignorati, cambia, esci da bozzolo di te, da attenzione verso bozzolo inutile, verso bozzolo utile ad uscirne, bozzola senza in quanto ha senso uscirne, e quindi continuamente sbozzolati, continuamente sfarfalla, psiche, anima vagante, volante, verso il dio verso, ignorante, uno statico, bozzolo te stesso, di cui ti devi sbarazzare per nuovo, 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 volare, di nuovo, di nuovo, cambiare, di cambiamento, santa, hanta, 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 trascurati, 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 ecstasi, la fuoriuscita vera da blocco, è reale movimento, ecstasi, fuori dalla statica posizione di un sé, non pensare, non pensare a salvezza di bozzola, ce ne sono infiniti di bozzoli in una vita, non fissarti su un solo bozzolo, cambia, stai in estasi, accogli, abbraccia il dio verso, che sempre lui in te, te e lui, cambi, noi, sia te stessa cosa, come santa abbettoni, come cinesia d'avila, in estasi, un movimento, un movimento, trascurati, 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 tr a salvezza verso diverso, a transcurati, a transcurati, a vera salvezza, a transcurati, a transcurati, O trascurati, rifiugia te stesso, ignorati, ignora te stesso, ignora te stesso, ignorati, ignorati, trascurati, stai in estasi, un continuo movimento fuori dalla mobilità, fuori dalla stasi. Ma trascurati, trascurati, ma trascurati, stai in estasi, stai in estasi, stai in estasi, come albertoni, oh, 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 americana a Roma albertoni, no, albertoni di Bernini, conosci albertoni di Bernini? No, mangio vai, no, albertoni di Bernini, oh, what's American? Albertoni, no, albertoni, sbiata, albertoni, che ti reso di A? Allora, stai in estasi, come loro, in estasi, in estasi, in estasi, in estasi, come di loro. E quindi in movimento, in fuoriuscita perenne di te, in cambiamento perenne di te, te, ignorati, trascurati, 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 ignorati. Santa, canta, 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 santo, santo, santo di A? Santa, di abitoni, di abitoni, santa, trascurati, trascurati, trascurati in estasi, sempre in estasi sta in movimento, sempre in cambiamento, ignorati, rifiutati, nessuna accettazione di te, inutili accettazioni, esci continuamente ridossoli, esci e continuamente qualifai, ma poi abbraccia il Dio verso, verso Dio abbraccia, trascurati, trascurati. In estasi, fai fuori da te, santa inestasi, vai via da te. E perché io ci penso così, felice, questo abbraccio Dio verso, abbraccio Dio verso, questo abbraccio Dio verso, a Dio verso, in estasi. La ripetizione fa parte di cultura noiosa e di novesciante, quindi io ripeto, capisci? Ora ripetite Iurvant. Ignora, ignora te Ipsum, ignora te stesso, rifiuti stessa, rifiutati, stai in estasi, trascurati, trascurati. E abbraccia, vai, verso il Dio verso, il Dio verso, in estasi, fa in estasi, fa in estasi, fai di nuovi abbraccia, ma liberati, ignora, crea ed ignora. Solo ignorando, possibile creare, solo rifiutando, possibile creare, solo rifiuto fa creazione. Trascurati, abbraccia il Dio verso, vai, verso il Dio verso, vai, verso il Dio verso, vai, verso il Dio verso. Vai, verso il Dio verso, vai, verso il Dio verso. Vai, verso il Dio verso, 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 vai, verso il Dio verso in estasi, in continuo movimento, fuori dalla stasi, ripetita, ripetita. è near, by, verso il Dio verso in estasi, in continuo movimento, fuori dalla stasi, con me, un solo writing, innominente, ripetita, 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 ripetita. La pบata è un' Coleca in estasi, la p� planeta, nonché le puse, ripetita, ripetita. Questa, la propântata è il Mere il Mere Palau, di Pino, dice un poco sparo, fa in estasi, per gargantare, ripetita, ripetita. Apa è un' Pino pe긴ante. Santa, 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 Santa. L'incantamento, incantamento, l'incantamento. L'incantamento, trascurati, trascurati, santa, canta, incanta, rifiuta te stessa, ignorati adesso, trasformati in estasi, che è movimento, uscita di stasi, breve riassunto, bignami di questo canto, bignanami. Bignanami, ama, ama tutto, un solo prossimo, come te stesso, ma anche prossimo. In estasi, in estasi, in estasi, in estasi, il movimento. Mi va sempre via il mio incantamento, vedi? Incantamento di santa. Non regge. Non regge. Sono sono, sono in ecstasì Na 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 no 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 ah bello ah trascurati, trascurati, basta pensare alla salvezza, basta seguire la doxa, il corrente, basta, stai in estasi, dunque in movimento, sempre fuori da te stesso, rifiutalo, ignorati, non accettarti, vai in cambiamento, vai, verso, io dio verso, io dio verso, io dio verso, io dio verso, in estasi, come abattoni, come abattoni, come avila, come indica lini, come indica Berlini, come indica Burri, come indica Fontana, come indica Burri, come indica arte, sia arte buona, arte santa, ignora se stessa, va verso il cambiamento, non vuole denaro, non vuole denaro, va verso il cambiamento, ignora se stessa, non è autocelebrativa, vuole cambiamento, è statica, porta movimento, porta fuori uscita, porta fuori uscita, porta fuori uscita, porta fuori uscita, giustamente, transcurati, curati oltre, transcurati, transcurati, oltre, transcurati, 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 fai bacolo per uscire, baclo su baclo, vai, verso, dio verso, vaso, in estasi, transcurati, transcurati, danza, danza, danza come del bicho, danza, transcurati, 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 La scuritura La scuritura La scuritura Vai verso il Dioverso, Dioverso, transcurati, transcurati. Vai verso il Dioverso, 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 transcurati. Dal verso, di un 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 verso. Transcurati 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 La scuritura Transcurity La scuola di te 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 D'un scuritì, d'un scuritì... D'un scuritì, d'un scuritì...